Ci sono opere d'arte che raccontano una storia, altre che rappresentano un evento storico e poi ci sono dipinti che diventano un mistero. La ragazza col turbante, conosciuta in tutto il mondo come la ragazza con l'orecchino di perla, è uno di questi. Realizzata da Johann Vermeer tra il 1665 e il 1666 circa, ed è probabilmente il dipinto più famoso della pittura olandese. Ma chi è questa ragazza? Perché ci guarda in quel modo e soprattutto perché un'immagine apparentemente così semplice continua ad affascinare milioni di persone dopo oltre 3 secoli? Scopriamolo insieme. Per comprendere questo capolavoro bisogna partire dal suo autore. Vermeer nacque nel 1632 a Delft, una delle città più ricche e dinamiche dei Paesi Bassi. A differenza di molti artisti del suo tempo, non produsse centinaia di opere. Oggi ne conosciamo appena una trentina. Dipingeva lentamente, con estrema attenzione, curando ogni dettaglio. Le sue scene rappresentano spesso momenti quotidiani, donne che leggono lettere, suonano strumenti musicali, versano latte o guardano fuori da una finestra. Non ci sono grandi battaglie né eroi. Eppure, grazie alla luce e all'atmosfera, Vermeer riesce a trasformare la vita quotidiana in qualcosa di straordinario. La prima cosa che molti ignorano è che probabilmente non si tratta di un vero ritratto. Nel Seicento olandese esisteva un genere chiamato troni. Le troni non raffiguravano persone precise, ma studi di espressioni, caratteri e tipi umani. In pratica erano esercizi artistici che permettevano al pittore di sperimentare pose, luci, costumi e sentimenti. La ragazza di Vermeer potrebbe quindi non essere una nobildonna, una principessa o una persona realmente identificabile, potrebbe essere semplicemente una figura immaginata dall'artista. E forse è proprio questo uno dei segreti del suo fascino. Chiunque può proiettare su quel volto una storia diversa. Osservando il dipinto si ha la sensazione che qualcosa stia accadendo. La ragazza si volta improvvisamente verso di noi, le labbra sono leggermente dischiuse, gli occhi sembrano appena incontrare il nostro sguardo. È come una fotografia scattata un secondo dopo che qualcuno ha pronunciato il suo nome. Questo effetto di immediatezza era straordinariamente innovativo per l'epoca. Non stiamo osservando una cosa rigida, sembra quasi di assistere a un momento reale, una frazione di secondo congelata nel tempo. Lo sguardo è probabilmente l'elemento più celebre dell'opera. La ragazza non sorride, non appare triste, non sembra nemmeno sorpresa. La sua espressione è sospesa tra molte emozioni diverse ed è proprio questa ambiguità che rende il dipinto così coinvolgente. Ogni osservatore vi legge qualcosa di diverso. C'è chi vede dolcezza, chi malinconia, chi curiosità, chi addirittura seduzione. Vermeer lascia volutamente aperta ogni interpretazione. Un altro elemento sorprendente è il copricapo. Non si tratta di un normale abito olandese del Seicento. Il turbante azzurro e giallo richiama il gusto per l'esotico che stava diffondendosi in Europa grazie ai commerci internazionali. Le navi olandesi viaggiavano verso Asia, Africa, Medio Oriente, portando spezie, tessuti e oggetti preziosi. Vermeer utilizza questo accessorio per creare un'immagine fuori dal tempo e dallo spazio. La ragazza non appartiene più soltanto a Delft, diventa una figura universale. E poi c'è lei, la perla, o almeno quella che tutti credono sia una perla. In realtà alcuni studiosi ritengono che possa trattarsi di vetro lucidato o di un oggetto immaginario. La cosa sorprendente è che Vermeer non dipinse quasi nessun dettaglio. L'orecchino è costruito con pochissimi tocchi di colore, eppure il nostro cervello lo percepisce immediatamente come una perla perfetta. È una straordinaria lezione di pittura, a volte non serve descrivere tutto, basta suggerire. Se c'è una caratteristica che distingue Vermeer da quasi tutti gli altri pittori del Seicento è il modo in cui utilizza la luce. La luce arriva da sinistra e accarezza il volto della ragazza, illumina la fronte, sfiora il naso, fa brillare le labbra, accende la perla. Non è una luce teatrale come quella di Caravaggio, è una luce silenziosa, naturale, quotidiana, eppure riesce a trasformare una semplice figura in qualcosa di quasi soprannaturale. Oggi il dipinto è famosissimo, ma non è sempre stato così. Dopo la morte di Vermeer nel 1675 il suo nome cadde progressivamente nell'oblio. Per quasi 2 secoli fu dimenticato. Solo nell'Ottocento gli studiosi riscoprirono la sua opera e iniziarono a riconoscerne il valore straordinario. Da allora la fama della ragazza col turbante è cresciuta continuamente.
Romanzi, documentari, film e mostre hanno contribuito a trasformarla in una delle immagini più celebri della storia dell'arte. La risposta forse è semplice. Questo dipinto non racconta una storia precisa, non offre spiegazioni, non ci dice chi sia la ragazza, non sappiamo cosa stia pensando, non sappiamo perché si sia voltata. Vermeer lascia tutte le domande aperte ed è proprio questo che rende l'opera eterna. Ogni generazione continua a cercare una risposta e ogni volta trova qualcosa di diverso. A distanza di oltre 350 anni la ragazza col turbante continua a guardarci, immobile, silenziosa, misteriosa. In un'epoca dominata da immagini veloci e distrazioni continue, questo dipinto riesce ancora a fermare il tempo. Forse perché Vermeer non ha dipinto semplicemente un volto, ha dipinto un incontro. E ogni volta che osserviamo quell'opera, quell'incontro accade di nuovo. Se ti è piaciuto il video, iscriviti al canale, lascia like e condividilo con i tuoi amici. Un saluto e al prossimo video di Arte Esplorando!